A rubrica Lozzoturi, Catania 0, Melfi 2. Catania con un 4-3-1-2 che fa bispirare e Melfi con un 4-3-3. Bucolo si fa salutare Sicco e Melfi che comincia una bella azione che si congiure con tiro fuori di assai. Fornito poi fa una bella cosa al centrocampo e smarca Tavares dall'aria. Un giocatore arriva però dopo pallone dopo una giornata e a difesa da Melfi libera. Qualcosa che non va si vede subito, infatti Catania s'affira solo ai lanci lunghi però vittate a Matola. Parisi a far dossa a mezz'ora di partita pede il suo avversario e Melfi va in vantaggio con Foggia che facile facile abbia intrac tutta da difesa da Catania addormisciuta. Catania cade sto forno per cercare un pareggio ma o Melfi sa difendere con testa e cuore. Azione di Catania con uno suo vecchio in salaria ma Russotto crossa verso il lavatoio dei Cibali. Purtroppo Russotto fa un travaglio che hanno messo a Siri ha fatto lì domani Parisi e corre in da fascia a Matola e sbaglia coppo per coppo tutti i palloni. Finisce il primo tempo con Melfi in vantaggio tra i fischi assordanti le due cuffie. Rossazzurro imbarazzante in due campo, Parisi è troppo inferiore per giocare in dei professionisti. Rossotto sempre a testa calata e non talia i suoi compagni. Pessima magari la prestazione di Biagianti e soprattutto di Bucolo. Partita lì giù da Mali di Petrone che in corsa non seppe cangiare l'andazzo mortifero di sta gara. Un secondo tempo comincia con Barisic e Cacciasi in campo più Bucolo. Orrore di Marchese che riala palla ad Avena e che fa un bello pallonetto e palla fuora ripicca su a Travessa. Nesce poi Giorgio e Cacciasi di Grazia, Petrone tendo tutto per tutto, però a rialanno il centrocampo all'avversario. Poi c'è un miracolo di Gragnaniello sull'unico tiro da porta da Catania da parte di Grazia. Poi ancora di Grazia che picchia bello pallone in dall'aria, ma tira leggio, de razza, roba terra avversario. Poi nesce Russotto e Trase Mazzarani. Ma i cosi peggiorano. E Super Pisseri, Casava porta con un bello tiro a Copposicco di Marano. Melfi vicino secondo gol e gioca buono. Calcio di Oratori invece la squadra di allenata di Petrone, che sbaglia tutti i passaggi. E visto che Catania non ne mangia manca Broro, allora Melfi che prova a chiudere la partita. E Gammone tira e ancora Pisseri, o meglio do Catania, da stanno fa un miracolo. Catania ci prova a itarsi avanti ma senza testa e con giro palla chiudendo le vaccarelle. Ca difesa Giande Spogliatoi un 90esimo è fatale per Rossazzurri e un Melfi con De Angelis chiuri i conti 2-0 po Melfi. Petrone sbaglia tutto, Catania perde meritatissimamente contro un Melfi superiore che risorge o Massimino dopo 11 sconfitte di fila e piglia l'applauso di un pubblico che merita una squadra di gran lunga superiore a chi dà vista in campo. Do Massimino è tutto, buonasera da parte Rossoduri e appuntamento per la prossima partita. Do Caccio Catania.